dai andiamo è bagnato forte già più veloce è voluto bagnato la scheggia giusto giusto mi piace ma la mamma mamma un peccato dai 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 forza forza è questa buono tenuta odio questa pallina che bello quelle mi piacciono le parma non arrivo dalle balle dai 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 che mancano ancora tante se ancora in tempo a fare delle grandi parate troviamo lì io sono tutto infortunato poi il caso anche di sinistro e sgraccia fai gol giusto giusto quando su queste palle qua bisogna punirvi è giustissimo dai dai che brutta allora dopo me dai un paio è va bene va bene che stai andando è proprio di aprire e spingere e fare un po più strada bravo bravo questa è una gran parata eh dammene un paio che le ho tirate alte prima guarda questa w pigonfia da in porta chodzi guarda dai Combat dai questa hai fatto tanto fa ma è lenta e larga mettici dentro un passo passo spinta è duro arrivare fino a là ok dammene una dammene una così non mi piace finire dai eh dammene un'altra vieni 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 dai dai dammela ancora arriva il volo stanco